Se piccoli come noi, lo cane dell'acqua e lo cuore rimane da solo, se il cuore crescerà. Provea la sua vita, di amico e per me, che la primavera, inverno se neva. Se piccoli come noi, lo cane dell'acqua e lo cuore rimane da solo, se il cuore crescerà. Provea la sua vita, di amico e per me, che la primavera, inverno se neva. Se piccoli come noi, lo cane dell'acqua e lo cuore rimane da solo, se il cuore crescerà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pazza del Signore sia con tutti voi. E con la pazza del Signore. Augurivo la festa a tutti quanti. E' scontento che vi condividi in questo momento di fraternità. Penso anche l'occasione per rafforzare i vostri rapporti, i legami. E naturalmente per chiedere al Signore di poter esercitare con dedizione, come state facendo, il vostro servizio. E naturalmente anche il vostro generale, il romano, abbiamo il diacono che ci accompagna. Tutto sorelle oggi.